ciao, ben trovata sul mio canale. Ciao da Stefano, ovviamente che sono io. Titolo del video di oggi è Il narcisista maligno, parte 2. Allora, prima di iniziare ti voglio chiedere se per favore puoi mettere ai like a questo video così che mi aiuti a far crescere il canale e potrò continuare a fare video sul narcisismo. Grazie, il pulsante lo trovi qua sotto. E seconda cosa, ti voglio dire che se ti interessano i miei video dove parlerò sempre delle relazioni con narcisisti patologici, borderline oppure psicopatici, iscriviti al canale, così che rimarrai aggiornata sui miei video e ti potrai fare una cultura, diciamo, in merito ai narcisisti patologici. Chiusa parentesi. Allora, ti parlerò appunto di questo libro molto interessante per me chiamato La psicopatia del dottor Robert Eyre, che è il massimo esperto di psicopatia, appunto come operano gli psicopatici, che caratteristiche hanno, come riconoscerli quindi e come saperli affrontare ovviamente. Questo è il secondo video che faccio, il primo lo puoi trovare qua sopra, clicca ed entra all'interno, così vedi anche il mio primo video sempre su questo libro, che questo libro lo potrai trovare qua sotto nei commenti se lo vorrai andare a prendere e leggerlo per intero. Ti racconterò 3 storie che secondo me sono molto interessanti per capire il mondo degli psicopatici. Il primo racconto di cui ti voglio parlare si chiama Le gemelle. Al 30° compleanno delle loro figlie gemelle, Helen e Steve, i genitori appunto di queste 2 gemelle, si guardarono indietro con sentimenti contrastanti. Ogni fiammata di orgoglio per i progressi di Ariel, una delle 2 gemelle, veniva spazzata via dal ricordo terribile del comportamento imprevedibile, di solito distruttivo e spesso costoso dell'altra gemella chiamata Alice. Erano gemelle dizigotiche, ma avevano sempre avuto un'incredibile somiglianza fisica. Tuttavia nella personalità erano diverse come il giorno e la notte. Forse il paradiso e l'inferno è una metafora più appropriata. Nel corso di 3 decenni il contrasto era diventato sempre più netto, crescendo le differenze erano maggiori. Ariel, quella buona, tra virgolette, aveva telefonato la settimana precedente per comunicare grandi novità. I superiori nel lavoro le avevano detto che se continuava così sarebbe stata sicuramente promossa al loro livello, quindi aveva soddisfazioni sul lavoro. Nel giro di 4-5 anni, la telefonata da parte di Alice, quella meno buona, diciamo, o piuttosto da parte del suo counselor, non era altrettanto allegra. Alice e un'altra residente del centro di reinserimento sociale, perché l'altra gemella Alice era dentro un reinserimento sociale, se n'erano andate nel bel mezzo della notte e non si vedevano da 2 giorni. L'ultima volta che era accaduto, Alice era ricomparsa in Alaska, affamata e senza un soldo. Ovviamente si parla di persone americane. Da allora i genitori avevano perso il conto delle volte in cui avevano spedito denaro e avevano organizzato il ritorno a casa di Alice. Crescendo, Ariel, quella buona, aveva avuto la sua parte dei problemi, ma erano sempre stati risolti più o meno nella norma. Da bambina era imbronciata, risentita, quando non poteva fare quello che voleva, e ancora di più durante l'adolescenza. Aveva fumato sigarette e, diciamo, sostanze stupefacenti al primo anno di liceo. Aveva lasciato l'università al secondo anno, Alice, poiché sentendosi priva di obiettivi temeva di non avere molte potenzialità. Dopo un anno di lavoro, in questo caso Ariel, decise che per lei la facoltà di giurisprudenza era quella buona. Era concentrata, fortemente interessata, ambiziosa, la gemella buona. All'istituto fondò una rivista legale, si laureò con lode e ottenne il primo colloquio di lavoro che aveva desiderato. Con Alice invece c'era sempre stato qualcosa di strano. Le bambine erano tutte e 2 molto belle, ma Helen, la madre, fu sorpresa nel vedere che fin dall'età di 3 o 4 anni Alice, quella cattiva, sapeva come usare il proprio aspetto e la propria intelligenza di bambina per ottenere quello che voleva. Quindi l'Alice, diciamo quella meno buona come bambina, utilizzava il suo aspetto e la sua dolcezza appunto da bambina per ottenere ciò che voleva. Quindi cosa dice Robert Eyre in questo racconto? Che lo psicopatico raggira molto bene chi gli sta attorno e sa usare la sua prestanza fisica.
Helen pensava persino che Alice sapesse in qualche modo come sedurre. Si dava delle arie quando c'erano degli uomini adulti, quindi la bambina, la figlia meno buona, si dava delle arie e faceva la gatta morta da bambina con gli adulti. Ma quei pensieri sulla figlioletta la facevano sentire terribilmente in colpa. Quindi Helen, la madre, si era sentita ancora più in colpa quando nel cortile fu trovato morto strangolato un gattino, che era stato regalato alle bambine da un cugino. Ariel, la sorella buona, aveva chiaramente il cuore spezzato, mentre le lacrime di Alice, quella meno buona, sembravano leggermente forzate. Per quanto cercasse di allontanare il pensiero, la mamma, Helen, sentiva che Alice aveva qualcosa a che fare con la morte del gattino. Le sorelle litigavano, ma anche qui era strano il modo in cui lo facevano quando litigavano le due bambine. Ariel, quella buona, era sempre stata sulla difensiva, mentre Alice era sempre colei che aggrediva e sembrava provare un piacere particolare a rompere le cose, i giocattoli della sorella. Quindi che cosa si dice? Si dice che quando si litigava la bambina Ariel, quella più buona, era sulla difensiva, non aveva voglia di litigare, mentre l'altra, Alice, aveva un certo sadismo nel distruggere i giochini della sorellina. Quando Alice a 17 anni se ne andò di casa, fu un grande sollievo per tutti. Almeno Ariel ora poteva vivere in pace, ma appena uscita di casa Alice scoprì le sostanze stupefacenti. Ora non era soltanto imprevedibile, impulsiva, inclina a gravi eccessi di collera per ottenere ciò che voleva, era diventata anche una persona purtroppo dipendente da queste sostanze. E per soddisfare questo suo bisogno era disposta a tutto, perfino a rubare e a prostituirsi. Cauzioni, programmi di trattamento, dollari per 3 settimane in una clinica privata nel New Hampshire diventarono per Helen e Steve, i genitori di Alice, continuo esborso di denaro. Sono felice che qualcuno in questa famiglia stia iniziando a guadagnare abbastanza, disse Steve, quando sentì le buone notizie della figlia buona, Ariel. Da diverso tempo si domandava fino a quando si sarebbe potuto permettere di togliere Alice dai guai, il padre. In realtà aveva seriamente riflettuto sull'opportunità di cercare di tenerla fuori di prigione. Dopotutto non spettava ad Alice, piuttosto che a lui ed Helen affrontare le conseguenze delle sue azioni, appunto perché la ragazza era ancora giovane. Helen non aveva dubbi sull'argomento. Finché ci fosse stata lei per pagare la cauzione, nessuna delle due figlie avrebbe passato una sola notte in prigione. Alice ne aveva già passate diverse, ma Helen preferiva dimenticarlo, la madre. Diventò una questione di responsabilità. Helen era convinta che lei e Steve avessero fatto qualcosa di sbagliato nell'educazione di Alice, e qui casca l'asino, perché in molti casi non è colpa dei genitori, ma è una questione di DNA, perché queste persone, tipo Alice, ahimè psicopatiche, sono nate così. Quindi credevano i genitori di aver fatto qualcosa di sbagliato, anche se in 30 anni di intensa auto-osservazione non era riuscito onestamente a capire quale fosse l'errore. Forse si trattava di un problema inconscio, forse non era abbastanza entusiasta quando il medico le aveva comunicato la possibilità di una gravidanza gemellare, quindi la madre si faceva molte domande, si sentiva in colpa. Forse aveva involontariamente trascurato Alice, che alla nascita era più robusta di Ariel. Forse in qualche modo lei e Steve, il padre, avevano favorito la sindrome del dottor Jekyll e Mr. Hyde, insistendo che le bambine non si vestissero mai nello stesso modo e frequentassero scuole di danza e campi estivi separati. Quindi, ripeto, si sentivano in colpa. Forse, ma Helen ne dubitava. Non è forse vero che tutti i genitori commettono errori? O che tutti i genitori preferiscono inavvertitamente un figlio rispetto all'altro, ma anche solo temporaneamente. Tutti i genitori provano le loro gioie negli alti e nei bassi, nelle loro fragilità e nei confronti dei figli, secondo delle circostanze di vita. Ma non tutti i genitori sono alle prese con una figlia come Alice. Alla ricerca di risposte quando l'infanzia delle due bambine, Elena aveva osservato attentamente altre famiglie, altre figlie, e aveva visto alcuni genitori davvero non curanti, inadeguati, ma lei non capiva di cosa dovesse incolparsi, cosa aveva di sbagliato la madre.
Dunque, il 30° compleanno delle figlie suscitò in Helen e Steve sentimenti contrastanti. Gratitudine perché le ragazze erano fisicamente sane, felicità perché Ariel aveva trovato sicurezza e soddisfazione nel lavoro, quindi quella brava, la figlia brava, era una buona lavoratrice, ma anche la vecchia, ben nota ansia per la condizione di malessere di Alice. Forse il sentimento prevalente in questa coppia sposata da molto tempo, mentre faceva un brindisi per il compleanno delle figlie assenti, era lo sgomento per il fatto che dopo tutto il tempo nulla fosse cambiato. Era nel XX secolo e pensava che si sarebbe dovuto conoscere il modo di sistemare le cose. Per curare la depressione si prendeva le pillole, c'erano trattamenti per controllare le fobie, ma neppure uno dei numerosi medici, psichiatri, psicologi e tutto il resto che avevano visitato Alice nel corso degli anni avevano fornito una qualche spiegazione, tieni buono il concetto. Quindi medicine, psichiatri e professionisti non avevano dato una spiegazione alla madre e al padre sul motivo per cui lei si comportasse così in maniera antisociale. Quindi nessuno aveva trovato un antidoto al problema e nessuno era neanche sicuro che fosse malata mentalmente. Quindi questo è per capire una situazione di infanzia, una situazione di sviluppo tra due sorelle che una è tra virgolette sana e l'altra è psicopatica e non c'è una reale spiegazione che una persona esterna può dare, ma in questo caso si parla di pure semplice genetica. Questa è la prima storia. Seconda storia, ti voglio parlare di Gal, l'imprudente. Un problema nel farne la ricerca, andiamo un attimo indietro però. Allora, un problema nel fare la ricerca all'interno delle prigioni è che i detenuti generalmente sono sospettosi. Non si fidano di chi proviene dall'esterno, in modo particolare dei dottori psichiatri, psicologi accademici. Non si fidano di loro i detenuti. Io fui aiutato da un detenuto al vertice della gerarchia carceraria, dice il dottor Robert Hare, che è quello che scrive questo libro, che si convinse che la mia ricerca non avrebbe avuto conseguenze negative per loro, che vi parteciparono e che potevano perfino avere una certa utilità nella comprensione del comportamento criminale. Questo detenuto, un professionista delle rapine in banca, divenne il mio portavoce, appoggiando il mio lavoro e spargendo la voce che lui stesso vi partecipava volentieri. Quindi, dottor Robert Hare, quando andò in questa prigione, fu aiutato da un criminale, da un detenuto, che lo aiutava a inserirsi meglio nella prigione e farsi fidare, diciamo, avere più fiducia da parte degli altri detenuti. L'effetto fu un grande afflusso di volontari, una qualità di tale persone da rappresentare in sé un problema, quindi molti detenuti andarono dal dottor Robert Hare a parlare. Come faceva a distinguere i veri psicopatici dal resto dei volontari? Negli anni 60 psicologi e psichiatri non erano completamente d'accordo su ciò che caratterizza lo psicopatico. Il problema della classificazione era uno scoglio significativo. Noi stavamo cercando di classificare esseri umani, non arance o mele, quindi si faceva fatica ancora ai tempi a distinguere le persone, ad esempio comportamenti antisociali, dai veri e propri psicopatici. Le caratteristiche distintive cui erano interessati erano fenomeni psicologici ben nascosti all'occhio dell'indagatore della scienza. Ora ti racconto appunto la storia di Gal l'imprudente. Una donna in Florida gli comprò un'automobile nuova, a Gal. Una donna in California gli comprò un camper. Chissà chi altro gli comprò qualcosa. Come mise correttamente in luce un articolo che raccontava le gesta di Leslie Gall, questo psicopatico, in giro per gli Stati Uniti. Tutta la sua storia si trovava già nel suo nome, appunto Gall, che significa tradotto imprudente. Il truffatore innamorato era soprannominato. Come una delle sue vittime lo definì, passò di vedova in vedova questo Gall, ingannandole per ottenere tutto ciò di cui aveva bisogno e anche di più. Esse gli aprivano il cuore e soprattutto il libretto degli assegni. Con audacia, fascino e una valigia piena di documenti falsi, rubò decine di migliaia di dollari a donne di una certa età che incontrava ai balli per anziani e nei ritrovi sociali. Scavando nel suo passato, la polizia della California trovò una lunga lista di crimini sempre legati a truffa, contraffazione e furto.
Quando Gall seppe che la polizia della California era sulle sue tracce, fece scrivere dal suo avvocato una lettera alla polizia della Florida, nella quale si dichiarava disposta a costituirsi in cambio delle garanzie che avrebbe scontato la condanna in una piccola prigione canadese. Quindi si mise con le mani avanti, andò dall'avvocato e scrisse alla polizia, siccome era ricercato, che si sarebbe costituito, però a patto che avrebbe scontato la pena in una piccola prigione del Canada. Da quando la storia è stata resa pubblica, scriveva il giornalista Dale Brazao, i telefoni della polizia della California squillavano in continuazione per le chiamate di persone che pensano che Gall possa aver avuto a che fare anche con la propria madre, quindi per molte persone, molti figli di madri anziane che pensavano che Gall avesse truffato la madre o una zia. Lui ha proprio la faccia di cui molto dicono penso di conoscerlo. Chissà quante altre vittime usciranno fuori. In una prigione della Florida dove stava scontando una condanna di 10 anni, questo Gall si descriveva come un filantropo. È vero che ho preso il loro denaro, ma loro ricevevano da me un'adeguata ricompensa, diceva Gall. Io soddisfacevo ogni loro bisogno. Ricevevano attenzione, affetto, compagnia e in alcuni casi buon sesso. C'erano volte in cui neanche ci alzavamo dal letto, disse Gall a un giornalista. Questa è la storia di una persona, un truffatore innamorato, questo Gall, Leslie Gall, che passava da vedova a vedova, riuscendo ad entrare, a far breccia nel cuore, facendosi passare da brava persona, dando tutto quello che aveva bisogno e non si sentiva in colpa nel truffare, proprio perché lui pensava che si prendeva denaro, ma dava ciò che loro avevano bisogno, quindi non si sentiva assolutamente in colpa. Questa è la seconda storia. Terza storia, che possiamo definire Dick il loquace. Mi interesso degli altri, dice uno psicopatico. Difficile dirlo. Se uno gli fa una domanda a uno psicopatico, ti interessi degli altri? Lui risponde, difficile dirlo. Ma sì, penso di sì. Ma non mi lascia andare sul piano dei sentimenti, dice lo psicopatico. Credo di essere affettuoso e partecipe come chiunque, ma guardiamoci in faccia. Tutti provano ad approfittarsene. Devi badare a te stesso, devi proteggere i tuoi sentimenti. Ad esempio, hai bisogno di qualcosa o hai un problema con qualcuno, magari ti vuole fregare qualcuno, tu devi occupartene, devi fare tutto ciò che deve essere fatto. Mi sento cattivo se devo far male a qualcuno? Sì, a volte. Ma più delle volte è come se ride. Come ti sei sentito l'ultima volta che hai schiacciato uno scarafaggio? Quindi questa persona psicopatico pensa che far male a qualcuno è come schiacciare uno scarafaggio. A volte gli dispiace, a volte no, ma in fondo non gliene frega niente. Quando deve essere fatto, deve essere fatto. Dick il loquace. Gli psicopatici sono spesso loquaci e brillanti, possono conversare in modo piacevole, divertente, sono capaci di rispondere rapidamente con battute argute, sono abili nel raccontare storie improbabili ma convincenti, proiettano su di loro una luce positiva. Possono essere molto efficaci nel presentarsi bene, spesso risultano attraenti e affascinanti. Ad alcune persone però appaiono troppo melliflui, troppo apertamente insinceri e superficiali, quindi ascolta sempre il tuo istinto, è fondamentale. Osservatori acuti hanno spesso l'impressione che gli psicopatici recitino una parte in modo meccanico. Una delle mie valutatrici ha descritto un'intervista con un detenuto, quindi ti racconto una storia di un'intervista. Mi sedetti e tirai fuori il mio taccuino, questa ragazza che era una psicologa, era di fronte a una persona. E la prima cosa che mi disse è che avevo degli occhi molto belli, lo psicopatico, a questa donna, questa psicologa, che lo stava analizzando. Nel corso dell'intervista riuscì a inserire altri comportamenti sul mio aspetto, dice la psicologa. Non poteva fare a meno di guardare i miei capelli. Col passare del tempo mi sono accorta di sentirmi diversa dal solito. Sì, mi sentivo carina, diceva la psicologa. Io sono una persona prudente, particolarmente sul lavoro, e di solito so riconoscere un impostore, continua la psicologa.
Quando me ne andai non riusciva a credere di essere caduta nella sua trappola e si sentiva infatuata di questo psicopatico. Gli psicopatici possono parlare in continuazione, raccontare storie che alla luce di quel che si sa di loro appaiono inverosimili, in modo tipico cercano di mostrarsi esperti in sociologia, psichiatria, filosofia, con assoluta tranquillità. Di sicuro usa termini, concetti tecnici poco profani e un esperto psicologo lo saprebbe, lo potrebbe vedere. Variazioni di questo tema dell'esperto sono comuni tra gli psicopatici. Parliamo di Dick. Dick, abile in gamba. Sì, bisognava riconoscerlo, Cristo. Incredibile come riusciva a dar la bera alla gente. Era bravissimo a ingannare le persone, questo Dick. Come al commesso di quel negozio di abbigliamento a Kansas City, Missouri, America, il primo posto dove Dick aveva deciso di fare colpo. Quanto a Perry, che è un amico di Dick, lui non aveva mai cercato di sbolognare un assegno, era nervoso, quindi Dick e Perry andarono in un negozio di abbigliamento per acquistare appunto della roba da vestirsi. L'amico però non era abituato, mentre Dick sì a fare delle truffe. Era nervoso Perry, ma Dick gli disse: ho solo bisogno che tu sia lì con me, non ridere e non meravigliarti di qualsiasi cosa dica. Queste faccende bisogna improvvisarle, disse Dick lo psicopatico. A quanto pareva Dick era tagliato per l'impresa che si proponeva, lo entrò disinvolto e con disinvoltura presentò Perry al commesso come un amico che si sposa tra poco. E proseguì: io sono il testimone, disse Dick, sto aiutandolo a comprarsi gli abiti che gli occorreranno. Ah ah, potremmo dire ah ah, il suo corredo. Lo fece in maniera molto tranquilla Dick. Il commesso abboccò e dopo che Perry, l'amico normale, spogliato dei suoi pantaloni di tela, stava provando un tetro abito che il commesso considerava l'ideale per una cerimonia tra intimi. Quindi Dick disse che Perry si doveva sposare. Scelsero una vistosa serie di giacche e pantaloni, giudicati adatti per quella che, stando a Dick, sarebbe stata una lunga luna di miele in Florida. Che ne dite? Un brutto sgorbio come questo si sistema con una ragazza che non solo non è un gran bel pezzo di donna, ma è piena di grana per di più, mentre tipi come me e te, dei bei ragazzi, invece niente, disse Dick al commesso ridendo e cercando di entrare in empatia con lui. Quindi lo psicopatico non prova in empatia, ma sa come farsi passare da empatico. Il commesso rise e presentò il conto a Dick. Dick si frugò nella tasca posteriore, aggrottò la fronte, fece schioccare le dita ed esclamò: maledizione! Ho dimenticato il portafogli. Battuta che il suo socio parve tanto debole da non poter infinocchiare nessuno a Perry, l'amico normale. A quanto pareva però il commesso non era della stessa opinione perché tirò fuori un assegno in bianco e quando Dick lo riempì per una somma superiore agli $80 dell'importo del conto, gli versò immediatamente la differenza in contanti. Quindi che cosa successe? Che il commesso diede a Dick un libretto d'assegni con una somma in contanti. Lui, Dick, lo psicopatico, aumentò l'importo per una somma superiore e a quel punto lì cosa successe? Che prese questo assegno in bianco e ovviamente era scoperto di tutti dei soldi, quindi insomma gli fece un assegno cabriolet perché quindi un assegno scoperto proprio perché il commesso si fidò di Dick perché gli era entrato in empatia, perché faceva battute ed era simpatico e entrava e sapeva come intortare, perché sono bravissimi, ripeto, a intortare le persone. Quindi alla fine della fiera fece un assegno in bianco, lui lo prese, il commesso maggiorato degli 80 euro, arrivederci, grazie. Tutto qua. Quindi queste sono storie di psicopatici, se ti interessa puoi leggerlo per intero, La psicopatia del dottor Robert Hare, qua sotto c'è il libro, preclicca e prendilo qua sotto nei commenti. Spero che ti sia piaciuto e ovviamente ci sarà anche una terza parte dove racconterò anche delle altre storie, sempre tratte da questo libro. Ciao da Stefano.